Fratelli e sorelle in Cristo e amici, buongiorno. Che Dio vi benedica e vi riempie del suo spirito nel nome del suo Figlio Gesù Cristo, il nostro unico Salvatore. Oggi con l'aiuto di Dio cercheremo di continuare uno studio che avevamo iniziato qualche settimana fa, e di cui la prima parte era intitolata Sposata alla persona sbagliata. E in questa seconda parte parleremo dell'uomo carnale, riferendoci a Romani 7, dai versetti 14 a 24. Nella prima parte avevamo parlato sempre, trattato Romani 7, dai versetti 1 al versetto 6. E prima di iniziare vi invito a pregare con me. Padre, ti ringraziamo per questo momento. Grazie per il tuo spirito, Padre. Riempi i nostri cuori, apri i nostri cuori e la nostra mente e riempici di te nel nome di tuo Figlio Gesù. Amen. Come abbiamo detto, fratelli e sorelle, oggi tratteremo di questo argomento importantissimo che è intitolato l'uomo carnale. L'uomo carnale. Ricordiamoci che nella prima parte, in quella parte in cui abbiamo parlato della persona che, cosa abbiamo detto in sintesi, abbiamo detto che in Romani 7, da 1 a 6, c'è Paolo, l'Apostolo Paolo, che parla di prendere il matrimonio, prende spunto dal matrimonio per farci capire qual è la relazione che abbiamo o con Cristo, o che possiamo avere con Cristo o con il peccato. Lui ci dice in Romani 7, come abbiamo visto, dal versetto 1 a 6, ha detto che quando un uomo è sposato con una donna, la donna diventa libera dal momento in cui l'uomo vive, è legata all'uomo dalla legge. Però dal momento in cui l'uomo muore, è libera dall'uomo della legge, oppure libera dalla legge che la teneva unita a quell'uomo. E da quel momento lei si può sposare con qualcun altro. E abbiamo visto che dal momento in cui questa donna, oppure l'uomo, rimanda via la moglie, allora fa di questa moglie una donna adultera. E chiunque si sposa con quella donna diventa adultero. E abbiamo visto che il motivo per cui noi possiamo, oppure l'uomo può, ci può essere la separazione fra un uomo e una donna, quando dal momento in cui sono sposati, ci sono due motivi: o per fornicazione, oppure per adulterio, oppure dal momento in cui uno di loro muore. E abbiamo visto che la gente di solito cita Romani 7, dal versetto 14 a 24, quando Paolo dice chi mi libererà da questo corpo di morte, loro si aggrappano a quel versetto per dire questa è la vita del cristiano, che il cristiano dovrebbe vivere così fino a quando Gesù torna. Però quando abbiamo visto la prima parte, abbiamo studiato la prima parte, abbiamo visto che sarà impossibile per Gesù Cristo sposarsi con una chiesa o con la sua sposa, che siamo noi, se saremo ancora sposati con qualcun altro. Perché ricordiamoci, perché noi possiamo essere liberi dal vecchio uomo per poter sposarci con l'uomo nuovo che è Gesù Cristo. Quell'uomo vecchio deve morire. Quindi chi non sarà salvato sarà chi non avrà accettato questo Vangelo secondo cui il vecchio uomo deve e può morire. Quindi vediamo la gravità del messaggio che possiamo parlare. Quindi stiamo attenti al messaggio che portiamo alla gente, perché se noi diamo un messaggio che è sbagliato, faremo un popolo di ribelli in confronto alla legge, nei confronti della legge di Dio. E oggi vediamo che Paolo, nella sua lettera ai Romani, continuiamo, vediamo che dai versetti 7 a 11 lui parla della sua esperienza quando non era ancora, quindi la sua esperienza quando non aveva ancora incontrato Cristo.
Dobbiamo tener conto di tutti questi aspetti prima di andare a vedere quando lui dice chi mi libererà da questo corpo di morti. Lui dà la sua esperienza qua e lui dice, possiamo leggere insieme, in Romani 7:11 è scritto, che cosa diremo dunque? La legge è peccato? No, di certo. Anzi, io non avrei conosciuto il peccato se non per mezzo della legge. Poiché non avrei conosciuto la concupiscenza se la legge non avesse detto non concupire. Ma il peccato, colta l'occasione, per mezzo del comandamento, produsse in me ogni concupiscenza, perché senza la legge il peccato è morto. Un tempo io vivevo senza legge, ma venuto il comandamento, il peccato prese vita e io morì. E il comandamento che avrebbe dovuto darmi vita risultò che mi condannava a morte, perché il peccato, colta l'occasione per mezzo del comandamento, mi trasse in inganno e per mezzo di esso mi uccise. Quindi parla dalla sua esperienza di quando non aveva ancora conosciuto Dio. Questa è l'esperienza di qualcuno che non ha ancora conosciuto Dio. È un po' come la gente che dice, più volte ho sentito la gente dire, allora io non faccio del male a nessuno, quindi non ho bisogno di essere cristiano perché non faccio del male a nessuno. Non insulto la gente, non rubo, quindi sono perfetto. E così la gente pensa che facendo così possono continuare una vita normale fino a quando Gesù entra nella loro vita e si rendono conto che in realtà le cose che pensavano che erano giuste in realtà non sono sbagliate, perché sono entrati in contatto con la pienezza della luce che è Gesù Cristo. E potremo notare che Paolo continuerà il suo comando, la sua lettera dal versetto 14 a 24, dove la gente cita, i versetti che la gente cita sempre. Possiamo leggere, sappiamo infatti che la legge è spirituale, ma io sono carnale, venduto schiavo al peccato, poiché ciò che faccio io non lo capisco. Infatti non faccio quello che voglio, ma faccio quello che odio. Ora, se faccio quello che non voglio, ammetto che la legge è buona. Allora non sono più io che lo faccio, ma è il peccato che abita in me. Difatti, io so che in me, cioè nella mia carne, non abita alcun bene, poiché in me si trova il volere, ma il modo di compiere il bene no. Infatti, il bene che voglio non lo faccio, ma il male che non voglio, quello faccio. Ora, se io faccio ciò che non voglio, non sono più io che lo compio, ma è il peccato che abita in me. Mi trovo dunque sotto questa legge. Quando voglio fare il bene si trova in me. Infatti io mi compiaccio della legge di Dio secondo l'uomo interiore, ma vedo un'altra legge nelle mie membra che combatte contro la legge della mia mente e mi rende prigioniero della legge del peccato che è nelle mie membra. E poi lui dirà, chi mi libererà da questo corpo di morte? Quindi vediamo questo, l'esperienza di un cristiano, dell'uomo carnale, perché il titolo della nostra meditazione, il nostro studio è l'uomo carnale. Ci sono tanti che citano questi versetti per dire questa è l'esperienza del cristiano per tutta la sua vita. Ma qualcuno mi fa la domanda e dice, ma fratello, se veramente questa è l'esperienza del cristiano, allora che importanza ha? Perché se devo avere questa esperienza per sempre, l'adulterio, chi si droga, il bugiardo, se tutte queste persone, noi ci troviamo in queste condizioni e pensiamo che dovremmo continuare sempre così, che senso ha essere cristiano? Questa è una bella domanda che qualcuno ci ha fatto. Qual è il vantaggio di essere cristiano? Perché chi non ha conosciuto Cristo ha la stessa esperienza. Perché lui cammina, anche questa gente cammina secondo la loro coscienza, anche quelli che negano Dio. Camminano secondo la loro coscienza e dicono non hanno bisogno di Dio. E dicono, cercano più
un po' di fare bene, ogni tanto fanno il bene, loro a volte fanno il bene, a volte non fanno il bene, e il cristiano, lui dice che, lui cristiano che si dice cristiano di aver ricevuto la potenza dei cieli in Gesù Cristo, dice che è uguale all'altro, quindi alla fine, quindi quello che dobbiamo guadagnare è solo il cielo. Notiamo che questo è egoismo. E quelli che saranno persi, fratelli, saranno quelli che cercheranno la vita eterna e non Cristo. Sono quelli che avranno respinto le promesse di Dio. Perché è Dio che fa le promesse. Chi di noi può osservare i 10 comandamenti? Perché in realtà sono 10 promesse. Quindi Dio ti dice nei 10 comandamenti, perché se nei 10 comandamenti, in Esodo 20, non farai questo, non commetterai adulterio, non ruberai, non ucciderai tutto. Tutti questi verbi sono al futuro, che sono in realtà 10 promesse. Quindi il tuo padre ti fa la promessa che tu vivrai così, ma tu dici di no. Tu dici di no perché tu dici no, non ho mai visto qualcuno che ha vissuto così, allora... E cosa fa il nemico? Mette il dubbio sull'inganno oppure la bugia sulla natura umana di Gesù Cristo, che è stato fatto come noi. È lì che va a attaccare che va a combattere per poter sostenere questo Vangelo che non è quello che viene da Dio, secondo cui l'uomo vivrà così fino a quando Gesù torna. Quindi il bugiardo o chi l'adulterio dovrebbe leggere questo e dire allora continuo la vita così? Qualcuno ti viene a fare una domanda, allora fratello, sono alcolico e non riesco, un giorno riesco, l'altro giorno no. E mi grido come Paolo in questa lettera, chi mi libererà da questo corpo di morte? E noi in quanti cristiani cosa diremmo? Come risponderemo? No, fratello, dai, anche se sei così non fa niente, tanto Gesù ci ha salvati. Ma in che senso Gesù ci ha salvati se non si addentri in modo pratico nella sua vita? Vediamo che quello che diciamo non tiene, non regge. Quindi continuiamo. Paolo dice questo in questi versetti. Lui dice, ma chi mi libererà da questo corpo di morte? E Gesù Cristo ti dice una cosa importante in Giovanni 8, 31-32. Gesù allora disse a quei giudei che avevano creduto in lui: se perseverate nella mia parola siete veramente miei discepoli. Conoscerete la verità e la verità vi farà liberi. La verità vi farà liberi. Quindi la verità ci farà liberi sì o no? Quindi sarà libero da queste catene che ti prendono, l'uomo che picchia sua moglie, oppure l'uomo che vi fa vivere l'inferno alla sua famiglia. Noi diremo a quello lì che vivrà così fino a quando Gesù torna. Fratelli, stiamo attenti al messaggio che noi diamo, perché se non diamo il buon messaggio faremo un popolo di ribelli e noi renderemo conto a Dio. Quindi stiamo attenti, fratelli. Meglio tacere, è più saggio tacere che dire le cose che non tengono, che non reggono. Quindi vediamo che Gesù dice che la verità ci farà liberi. O ci farà liberi o non ci farà liberi. È chiaro che la verità ci farà liberi di cosa? Da cosa dobbiamo essere liberati se non è dal peccato? Fratelli, da cosa dobbiamo essere liberati? È dal peccato. E abbiamo avuto nella storia delle persone che hanno avuto anche loro questo problema di poter vincere questa parte carnale che abbiamo. Abbiamo Platone. Abbiamo le gente che oggi fanno le cose, dicono, allora abbiamo questi pensieri, no? Per poter sempre vincere questa parte. Io non risolvo i miei problemi, correggo i miei pensieri e i miei problemi si risolvono da soli. Questo è un esempio. Vediamo un altro esempio. Solo chi non vuole non può. Inutile resistere. Quindi in che senso? Chi non vuole non può. Sempre l'uomo che pensa che lui può.
con le sue proprie forze. Leggiamo un altro esempio. Se almeno una persona che crede in te, con la loro forza riuscirai a toccare le stelle. Ma se non hai nessuno che crede in te, riuscirai solo a vederle da lontano. Queste persone saggi, come Platone, hanno avuto questi tipi, anche loro avevano gli stessi problemi che noi abbiamo nella nostra carne. Avevano dei pensieri fisiologici, però non riuscivano a vivere quello che dicevano. Solo Gesù Cristo, vero uomo, 100% uomo come me, ha detto la cosa e l'ha vissuta. Quindi significa che è possibile. Loro cercavano la vittoria o il successo in altre cose, nel pensiero dell'uomo, nell'uomo carnale, perché pensano che l'uomo carnale può vincere. No, l'uomo deve nascere di nuovo, essere spirituali, perché il combattimento è spirituale. Ci sono quelli che si limitano al Romani 7, come Paolo dice, chi mi libererà da questo corpo mortale? Quindi dobbiamo rimanere carnali? È quello che Dio ci vuole dire nella sua parola? No. Vediamo che in 2 Timoteo 3, versetto 16 a 17 è scritto: ogni scrittura ispirata da Dio è utile a insegnare, a riprendere, a correggere, a educare alla giustizia, affinché l'uomo di Dio sia perfetto e ben preparato per ogni opera buona. Però a volte non vogliamo che la scrittura ci corregge, ci corregga, ci riprenda, ci insegni. Quindi vogliamo solo avere la parola, parlare, dire delle belle parole. Dovete nascere di nuovo, senza spiegare veramente cosa significa nascere di nuovo. Quando biblicamente nascere di nuovo significa chi è nato di nuovo non può peccare perché il seme di Dio rimane in lui. Dice la scrittura. Quindi vediamo che la parola ha uno scopo, si deve riprendere, correggerci, educarci alla giustizia, affinché noi diventiamo perfetti in ogni cosa, ben preparati per ogni buona opera. Perfetti, vi invitiamo a seguire lo studio che avevamo fatto sulla perfezione, che è importantissima. Perfetti nell'amore, nel avere il carattere di Dio. E per questo, per poter ben capire Romani 7, dobbiamo anche andare a capire qual è la parte di Paolo quando lui dice chi mi libererà da questo corpo. Di quale corpo? Lui parla della parte carnale. Perché noteremo che lui dice che la legge, all'inizio lui dice la legge di Dio è perfetta, è santa, è buona. Quindi vediamo qual è la parte che dovrebbe essere cambiata nell'uomo. La parte che nutriamo è quella che dovrebbe vincere. Quella carnale, se la nutriamo, vincerà la parte spirituale. E se nutriamo la parte spirituale vincerà, questo è chiaro. Quindi, per poter capire meglio, dobbiamo un po' andare a vedere come la legge di Dio. Leggiamo qualche passo, come la legge di Dio. Vediamo in Romani 7,12 che la legge è santa, il comandamento è santo, giusto e buono. Salmo 119, 142, la tua giustizia è una giustizia eterna e la tua legge è verità. Salmo 119, 7 a 8, le opere delle tue mani sono verità e giustizia, tutti i tuoi precetti sono fermi, stabili in eterno, fatti con verità e rettitudine. In poche parole, la legge di Dio è perfetta, santa e buona, eterna, come Dio è, perché Dio è il legislatore della legge. Il problema non si trova nella legge, ma nell'uomo. E qual è il piano che Dio ha per l'uomo? Prima, per poter capire qual è il piano che Dio ha per l'uomo carnale, di Romani 7, che dice chi mi libererà da questo corpo mortale, dobbiamo capire qual è la condizione dell'uomo. Per questo dobbiamo leggere qualche versetto. Geremia 17, versetto 9. Il cuore è ingannevole più di ogni altra cosa, è insannabilmente maligno. Chi potrà conoscerlo? È lo spirito che vivifica. La carne non è
di alcuna utilità, le parole che vi ho dette sono spirito e vita. Giovanni 6,63. Romani 8,7. Infatti ciò che brama la carne è inimicizia con Dio, contro Dio, perché non è sottomesso alla legge di Dio e neppure può esserlo. Qual è la parte che non può essere sottomessa alla volontà, alla legge di Dio? È la parte carnale. Quindi quando Dio dice chi mi libererà da questo corpo di morte, lui parla della parte carnale. La parte carnale potrebbe essere sottomessa alla parte spirituale? Sì. Quanto per cento? 0%? 5% o 100%? 100%, perché questo è il proposito che Dio ha per ognuno di noi. E vediamo che in Giobbe 14,4 è scritto: chi può trarre una cosa pura da una impura? Quindi questa è la condizione dell'uomo carnale. Perché Paolo dirà in Galati 5, versetto 16, camminate secondo lo spirito e non adempirete affatto i desideri della carne. Non compirete affatto i desideri della carne. Lo stesso Paolo che ha scritto Romani 7. E sono tanti passaggi. Quindi questo è quello che dobbiamo prima di tutto avere in mente. Di cosa Paolo sta parlando? Della parte carnale dell'uomo. Però abbiamo anche la parte spirituale. Perché chi dirà che noi saremo così fino a quando Gesù torna è colui che non ha il desiderio di far morire la parte carnale. È colui che non ha il desiderio di sposarsi con Cristo, perché in Romani 7 da 1 a 6 a 5 Paolo dice che per poter la donna che è legata con i legami, con la legge a suo marito, dai legami di matrimonio, si potrà sposare con un altro solo se suo marito muore. Quindi il nostro vecchio uomo, se noi siamo ancora sposati con il nostro vecchio uomo, non potremo sposarci con Gesù Cristo, l'uomo nuovo. Perché se facciamo così, tanto Gesù non può farlo, perché non può commettere adulterio. Quindi teniamo questo bene in mente quando leggiamo tutto il capitolo. E poi dobbiamo tenere ancora un'altra cosa in mente. Il contesto. Perché un testo fuori dal suo contesto è un pretesto. Cos'è il contesto? Qual è il contesto in cui Paolo parla? Ci dobbiamo ricordare una cosa, è quando la Bibbia, quando è stata scritta, è stata divisa in capitoli. E poi, dopo i capitoli, ci sono stati anche dei versetti. E dovremmo notare che quando Paolo parla, lui scrive una lettera. Quando voi scrivete una lettera a qualcuno, non mettete capitolo 1, capitolo 2, capitolo 3, capitolo 5 e così via. Capitolo 4, capitolo 5 e così via. Voi scrivete e basta. Voi mettete l'introduzione, voi scrivete la vostra lettera e fate la conclusione. Così Paolo ha scritto. Quando Paolo scrive, non scrive la lettera a Romani capitolo 1, capitolo 2 e poi mette i versetti. No. I versetti vengono dopo. La suddivisione del capitolo tutta la lettera in capitoli viene dopo. Quindi quando Paolo scrive la sua lettera, è un po' come, prima di prendere l'esempio, quando Paolo scrive la sua lettera, arriva e dice chi mi libererà da questo corpo di mortale, dobbiamo leggere tutto quello che ha detto prima, dal primo capitolo. Oppure per poter stare un po' più, per ristringere un po' più e stare sempre nel contesto, leggiamo il capitolo 6 e il capitolo 8. Però la gente non legge il capitolo 6 e il capitolo 8. Si limita solo a quel versetto, quello che vuole fare lo fa e quello che non vuole fare non lo fa. Quindi significa che Paolo è prigioniero, è schiavo. E ricordiamoci che Paolo in Romani 6, versetto 16, lui dice: non sapete voi che quando qualcuno obbedisce a qualcun altro,
diventa o schiavo del peccato che conduce alla morte o della giustizia che conduce alla vita. Quindi dobbiamo scegliere quale tipo di schiavo vogliamo essere. Schiavo di Dio? Ricordiamoci che Paolo diceva sempre, Paolo, apostolo di Gesù Cristo, schiavo di Dio. Sembra tante lettere. Perché dice schiavo? Perché sono gli schiavi che saranno salvati. I 144.000 in Apocalisse 7 devono essere sigillati dal sigillo di Dio. Lui dice, e l'angelo dice, aspetta, Dio dice, aspettate, non lasciate i 420, non dovete lasciare i 420, aspettate che i miei servi o schiavi, è la stessa parola, è doulos, la parola in greco. Quindi lasciate che loro vengano prima di tutto sigillati sulla fronte. E sono i servi di Dio o gli schiavi di Dio, i doulos, che verranno salvati. Saranno quelli che avranno scelto o di essere schiavi del peccato o di essere schiavi della giustizia che conduce alla vita. Una libera scelta. Quindi quando leggiamo Romani capitolo 7, teniamo conto di Romani 6, perché in Romani 6 non c'è niente che ci dà la possibilità di pensare che l'uomo vivrà così fino a quando Gesù torna. E poi quando andiamo in Romani 8, allora è proprio l'apice. Per questo andiamo un po' in Romani 6 e vediamo il contesto. In Romani 6 è scritto da 3 a 4. O ignorate forse che tutti noi che siamo stati battezzati in Cristo Gesù, siamo stati battezzati nella sua morte, siamo dunque stati sepolti con lui mediante il battesimo nella sua morte, affinché, come Cristo è stato risuscitato dai morti mediante la gloria del Padre, così anche noi camminassimo in novità di vita. Vediamo che Gesù Cristo, Paolo dice chiaramente in Romani 6, che siamo stati battezzati nella morte di Cristo. In modo che quando noi veniamo risuscitati, come nello stesso modo in cui Gesù è stato risuscitato dai morti, anche noi, perché noi dobbiamo morire, il vecchio uomo deve morire, e risuscitare per poter sposarsi con l'uomo vecchio. Ricordiamoci lo studio che abbiamo fatto, sposata la persona sbagliata, che è importante per capire tutto il capitolo di Romani 7. Affinché, come Cristo è stato risuscitato dai morti mediante la gloria del Padre, così anche noi camminassimo in novità di vita. Qual è questa novità di vita? È la nuova nascita. Perché dobbiamo morire per nascere di nuovo. Dobbiamo prima di tutto capire, accettare questo per fede. In Romani 6, 14 a 15, infatti il peccato non avrà più potere su di voi, perché non siete sotto la legge ma sotto la grazia. Che faremo dunque? Forse perché non siamo sotto la legge ma sotto la grazia? No, di certo. Paolo è chiaro nelle sue parole. Peccheremo perché non siamo sotto la legge ma sotto la grazia? No. Romani 6, versetto 16. Non sapete voi che se vi offrite a qualcuno come schiavi per ubbidirgli, siete schiavi di colui a cui obbedite, o del peccato che conduce alla morte, o dell'obbedienza che conduce alla vita, alla giustizia. Quindi, vediamo chiaramente, fratelli, che il contesto di Romani 7, prima per capire dobbiamo andare in Romani 6. E dobbiamo continuare in Romani 7. Abbiamo detto questo, che quando un uomo è sposato con una donna, la donna diventa libera dal momento in cui l'uomo vecchio, il primo marito muore. E quel primo marito, per quanto ci riguarda, è il vecchio uomo. Quindi abbiamo visto che Paolo dice, ma chi mi libererà da questo corpo di morte? Immaginiamo qualcuno ci viene a fare una domanda, ti fa la domanda e ti dice, allora fratello, sto lottando contro l'alcolismo. Sto lottando contro la droga, sto lottando contro la fornicazione, sto lottando contro il fatto di dire falsa, di mentire, la menzogna. Sto lottando contro questo, sto lottando contro questo. Chi mi libererà da questo corpo di morte? Cosa gli risponderemo? Cosa risponderemo, fratelli?
Avremo il coraggio di portare avanti quel falso messaggio, secondo cui rimarrà così quella persona fino a quando Gesù torna, che cadrà e si rialzerà sempre così? No, non è quello che dice la scrittura. Dobbiamo crederci per fede. Paolo dice: chi mi libererà da questo corpo di morte? Poi lui trova la risposta. Perché come abbiamo detto, Romani 7 non è isolato da Romani 8. Già dal versetto 25 lui dice: grazia sia reso a Dio per mezzo di Gesù Cristo, perché Gesù Cristo ha trovato la risposta. Poi in Romani 8, versetto 1 a 3, lui dice in quale modo Gesù Cristo ha trovato la risposta. Che la scrittura è semplice, fratelli. Non complichiamo le cose. Andiamo in Romani 8, versetto 1 a 3. È scritto: non c'è dunque più nessuna condanna per quelli che sono in Cristo Gesù, perché la legge dello Spirito di vita in Cristo Gesù mi ha liberato dalla legge del peccato e della morte. Infatti, quindi quando Paolo dice, ricordiamoci quando lui dice in Romani 7, 24, chi mi libererà da questo corpo di morte? Romani risposta. Romani 8, versetto 3. Infatti, ciò che era impossibile alla legge, perché la carne, perché parliamo dell'uomo carnale, perché la carne la rendeva impotente, Dio lo ha fatto. Quindi Paolo lui continua la sua lettera. Lui dice che Gesù Cristo ha risolto il suo problema in cui si trova. Il problema del ladro, del bugiardo, del fornicatore. Ha trovato il loro problema. Mandando Gesù Cristo. Mandando il proprio figlio in una carne simile a carne di peccato. E a motivo del peccato ha condannato il peccato nella carne. Nella carne di chi? Del figlio. Motivo per cui Gesù Cristo ha preso su di lui la nostra natura peccaminosa per poter condannare il peccato nella sua carne. In modo che quando lui muore alla croce, Paolo può dire, come ha detto in Romani 6, versetto 6, io sono stato crocifisso con Cristo. Perché lui sa che quando Cristo è Gesù alla croce si identifica a Cristo. Se Gesù Cristo non è come lui, non si può identificare a Cristo. Gesù Cristo alla croce crocifigge quella carne va nella tomba, è sepolta e Gesù Cristo risuscita con una carne gloriosa della quale ci rivestirà quando lui tornerà nella sua seconda venuta. Perché quella carne è rimasta nella polvere, nella tomba. Dio ha risolto il problema mandando il suo proprio figlio. In modo che noi possiamo continuare, come Gesù Cristo, camminare come lui ha camminato. Camminate come Gesù Cristo ha camminato. Seguite le sue orme, il suo esempio. Gesù Cristo non può essere il mio esempio se non è stato come me. Seguite il suo esempio. Prima Giovanni 2, versetto 6. Prima Pietro, versetto 2, versetto 21. Seguite le sue orme. Quali sono le sue orme? 2 punti. Non peccò, nella sua bocca non fu trovata menzogna. Queste sono le sue orme. Perché ha trovato la risposta. È una bella notizia. Non è una bella notizia dire a bugiardo non rimarrà bugiardo fino a quando Gesù torna. Quando sarà libero dirà wow. Quando sarà libero, fratelli. Questo è quello che diremo a una famiglia che soffre, una famiglia che è perseguitata, che si arrapare, che beve tanto, che è alcolico. È quello che diremo come buona notizia. Come se Gesù Cristo il Satana, il peccato era più forte di Gesù Cristo. Siamo attenti, fratelli, al messaggio che proclamiamo. Se no, renderemo conto, fratelli. Romani 8,11 dice: se lo spirito di colui che ha risuscitato Gesù dai morti abita in voi. Lui continua, Romani 8. Colui che ha risuscitato Cristo Gesù dai morti vivificherà anche i vostri corpi carnali per mezzo del suo spirito che abita in voi. Quindi i vostri corpi carnali prenderanno vita. L'uomo vecchio carnale morirà
quell'uomo vecchio che dice: chi mi libererà da questo corpo mortale, affinché lo spirito prenda il sopravvento e l'uomo possa camminare in novità di vita, in modo che anche se è tentato, anche se la natura carnale, lo spirito in lui può neutralizzare la parte carnale nello stesso modo in cui ha fatto con Gesù. La parte spirituale ha neutralizzato la parte carnale, in modo che in nessun momento Gesù Cristo ha peccato né in parola, né in pensiero, né in azione. Questo è il proposito che Gesù Cristo ha per ognuno di noi. Quindi, fratelli, questo è. E se andiamo in Apocalisse 14, versetto 6, possiamo leggere: poi vidi un altro angelo che volava in mezzo al cielo, recante il Vangelo eterno, per annunciarlo a quelli che abitano sulla terra, a ogni nazione, tribù, popolo, lingua e popolo. Questo è il Vangelo eterno, fratelli. Apocalisse 15, da 2 a 3. E vidi come un mare di vetro mescolato con fuoco e sul mare di vetro quelli che avevano ottenuto la vittoria sulla bestia, sulla sua immagine e sul numero del suo nome. Essi stavano in piedi, avevano delle arpe di Dio, cantavano il cantico di Mosè, servo di Dio, e il cantico dell'agnello, dicendo: grandi e meravigliose sono le tue opere, o Signore, Dio onnipotente, giuste e veritiere sono le tue vie, o Re delle nazioni. Quindi, fratelli e sorelle, questo popolo che si tiene sul mare di vetro ha avuto la vittoria sulla bestia, la sua immagine e il numero del suo nome. Perché? Perché ha ricevuto, accettato il messaggio del Vangelo eterno, Dio fatto uomo come me, per risolvere il problema del cristiano di Romani, dell'uomo di Romani 7, che dice: chi mi libererà da questo corpo di morte? Loro ci hanno creduto, hanno seguito le orme di Gesù Cristo, come è scritto in 1 Pietro 2, versetto 21. Seguite le sue orme. Quali sono le sue orme? Non peccò e nella sua bocca non fu trovata menzogna. Questo popolo che ha avuto la vittoria sulla bestia, l'immagine, la sua immagine, il numero del suo nome, ha le stesse caratteristiche di Gesù Cristo, perché nella bocca di Gesù Cristo non fu trovata menzogna, e nella bocca di questo popolo, in Apocalisse 14, versetto 5, è scritto: nella loro bocca non fu trovata menzogna. Stesso carattere. Quindi, sono quelli che hanno creduto, perché Gesù Cristo è venuto per risolvere il loro problema. Quindi, fratelli, questo è il Vangelo eterno. Dio ci vuole rivestire della sua giustizia. Quando si dice che Dio ci riveste della sua giustizia, dobbiamo viverla in modo pratico nella nostra vita, perché la sua legge è giustizia. Le caratteristiche dei 144.000 che sono in Apocalisse 14, versetto 12, custodiscono i comandamenti di Dio, e la fede di Gesù custodiscono i comandamenti di Dio. Non si dice che loro custodiscono un po', oppure cadono e si rialzano, no. Loro ci hanno creduto e Dio ha applicato ha realizzato nella loro vita la sua promessa, perché è Lui che fa le promesse, è Lui che adempie le promesse. Perché colui che ha iniziato la buona opera in noi, è Lui che la porterà a compimento nel giorno di Gesù Cristo, il nostro Salvatore. Filippesi 1, versetto 6. Chi sarà perso e chi non avrà creduto nelle promesse di Dio? Che Dio ci benedica, fratelli, ci dà il suo spirito, in modo che possiamo seguire il suo esempio, l'esempio di Gesù Cristo. Perché questa promessa di Galati 5, versetto 16, in cui Paolo dice, o Gesù Cristo tramite il suo servo Paolo ti dice: camminate secondo lo spirito e non adempirete affatto i desideri della carne, che questa promessa si possa adempiere nelle nostre vite. Quindi se Gesù Cristo ti dice di farlo, significa che è possibile. È un'abominazione, come ha detto, è un'abominazione pensare, prendere l'esempio dei patriarchi dell'Antico Testamento, Davide che ha peccato, Mosè che ha peccato, significa elevare, innalzare, volevo dire, la carne, invece di innalzare lo spirito.
Gesù Cristo è venuto sulla terra per dimostrare qual era la legge più potente nell'universo. La legge del peccato nell'uomo diventato peccatore o la legge dello spirito di vita. Questa era la missione, una delle missioni che Gesù doveva adempiere sulla terra, dimostrare davanti all'universo, agli angeli. Guardate che la legge più potente è la legge dell'agape, d'amore, dello spirito di vita che nell'uomo può neutralizzare la legge del peccato. E noi passiamo il tempo a dire il contrario, quando invece le scritture ci dicono tutta un'altra cosa. Che Dio ci benedica in Gesù Cristo, nostro unico Salvatore. Amen.